Ad alta voce Le metamorfosi di Ovidio Tradotte e lette da Vittorio Sermonti Libro VI Versi 1-312 Calliope ha concluso il suo meraviglioso intreccio di favole col racconto della trasformazione in gazze delle arroganti figlie di Piero che avevano osato sfidare nel canto le muse Apprestato orecchio Minerva a tutti i racconti Apprezzato il canto e la collera giusta delle dee dell'icona e dice fra sé Lodare non basta Voglio esser lodata anch'io Impunemente nessuno prenderà sotto gamba il mio nome e decide di metterne i guai Aracne di Lidia che dicono pretenda eguagliarla nell'arte di tesser la lana Non era famosa questa ragazza né per rango né per origini ma solo per l'arte Suo padre Idmone di Colofone tingeva la lana imbevendola di porpora della focide Sua madre venuta anche lei dalla plede come il marito era morta Lei se non che con la sua maestria si era fatta un nome nelle città della Lidia anche se nata in un'umile casa abitava nell'umilissima Ipepa Non di rado per ammirare i suoi favolosi lavori Le ninfe del monte Tmolo disertano le loro boscaglie le loro correnti disertano le ninfe del fiume Pactolo E non era una gioia soltanto vedere i vestiti fatti ma come lei li faceva un vero spettacolo sia che agglomerasse la lana grezza immatasse sia che la trattasse con tutte le dita ammorbidendone i bioccoli con reiterate trazioni fino a ridurla una nuvola sia che la avvolgesse al fuso con pollice lieve sia che la ricamasse con l'ago figurava allieva di pallade Ma lei si offende e non vuole riconoscere tanta maestra Si batta con me Se mi vince può farmi quello che vuole Atena si finge una vecchia Si mette i capelli bianchi in testa e si appoggia a un bastone come non stesse in piedi e attacca a parlare così L'età avanzata non è tutta da buttar via con gli anni accantoni esperienza Damiretta punta alla gloria di essere la più brava a lavorare la lana fra tutte le donne del mondo Con la dea meglio darsi per vinta supplicandola di perdonare la tua presunzione Se tu la supplichi lei ti perdona Quella la guarda storto abbandona il lavoro com'è e trattenendosi appena dal menare le mani tradisce la collera in una smorfia e ribatte a Minerva in incognito Lisa dalla vecchiaia Mi stai dimostrando imbecille che vivere a lungo è una bella disgrazia Conservati queste storie per una figlia Hai una figlia o per tua nuora Ce l'hai? Io mi consiglio da me Se credi di aver ottenuto qualcosa con la tua predica Beh, io non cambio una virgola Come mai non viene lei? Perché evita questo confronto? È venuta dice la dea e dimesso il trucco senile si mostra per pallade Si inginocchiano in adorazione ninfe e donne di Lidia Lei sola non si scompone E il rossore improvviso che suo malgrado le ha tinto il viso ecco è svanito come l'aria che al primo affacciarsi dell'aurora diventa di porpora e dopo pochissimi istanti ai raggi del sole che sorge comincia a imbiancare Persiste nel suo progetto Aracne e una stupida smania di vincere la perde La figlia di Giove non si tira più indietro non ha più consigli da dare non rimanda la gara più Poche storie Si piazzano l'una di fronte all'altra e tendono sui due telai l'ordito di fili sottili La tela è fissata al tamburo Il pettine isola i fili Con le sue bacchette appuntite la spola inserisce la trama che le dita distinguono ed applicano all'ordito compattandola grazie agli scatti dei dentini del pettine Si affrettano tutte e due liberate le braccia provette dall'ingombro degli abiti ingannano lo sforzo con il fervore Qui tessono porpora Porpora passata per i calderoni di tiro e colori più teni che si distinguono appena come quando l'arcobaleno rifrangendo i raggi del sole disegna una curva immensa nella distesa del cielo nella quale per quanto figurino mille colori diversi il passaggio dall'uno all'altro è impossibile percepirlo Se vicini ti sembrano identici lontani sono l'opposto Al filato applican tutti li fili d'oro e così sulle tele prendono a dipanarsi soggetti dei tempi passati Minerva ricama il dosso di Marte nell'arce di Cecrope ricama l'antica contesa per il nome della città I dodici dei del cielo accigliati e maestosi seguono con Giove nel mezzo su seggi elevati li riconosci uno per uno Giove ha il portamento di un re Il dio del mare è nell'atto di ferire col lungo tridente la dura roccia e da quella roccia ferita zampi l'acqua di mare titolo per intitolarsi la rocca A se stessa pallade assegna uno scudo un'asta appuntita un casco in testa legida a protezione del petto e finge la terra percossa dalla sua lancia un ulivo d'argento pesante di olive sprigionare e gli dei sbalorditi e la vittoria che premia la vincitrice Tuttavia perché la rivale capisca con qualche esempio che prezzo deve aspettarsi per la sua pazza arroganza aggiunge agli angoli della tela quattro altre sfide ognuna con suoi colori e sue figurine precise ad uno degli angoli vedi il rodo petrace con emo oggi montagne gelate un tempo corpi viventi che usurpavano i nomi dei massimi dei dell'Olimpo in un altro figura il destino penoso della regina dei pigmei dopo averla sconfitta in gara Giunone le ha imposto di essere gru e di muovere guerra al suo popolo stesso anche Antigone trovi che un tempo ha tentato di misurarsi con la grande consorte di Giove e che la regale Giunone ha cambiato in uccello e non possono impedire né Troia né l'aomedonte suo padre che assunte candide penne di cicogna schioccando col becco si applaudisse da sé occupa l'ultimo angolo Cinira abbandonato lo vedi bocconi sul marmo che abbraccia i gradini del tempio un tempo corpi di figlia in un mare di pianto giro giro orla la tela di pacifici rami d'ulivo così conclude il lavoro ricamando l'albero proprio la giovinetta di Lidia figura Europa beffata dal toro un vero toro diresti e un verissimo mare e lei sembrava guardasse la terra allontanarsi chiamasse le sue compagne e per non lasciarsi toccare dagli spruzzi dell'acqua ritirasse i piedini impauriti e fece asterie che si dibatte acciuffata dall'aquila fece l'eda sdraiata sotto le ali del cigno di più fece giove che in veste di satiro ingravida d'una coppia di bei gemelli l'avvenente figlia di nicteo in veste di anfitrione che alcmena tirinzia seduce fattosi d'oro te d'anae di fuoco te figlia di asopo mnemosine pastore serpente screziato proserpina teppure nettuno che monti mutato intorvo giovenco la figlia di eolo e che in figura di enipeo produci gli aloidi in figura di capro imbrogli la figlia di bisalte tu dolcissima madre delle messi cerere di onda te lo sei caricato stallone uccello se lo è caricato lei chioma di serpi lei madre del cavallo che vola melanto delfino impeccabili la resa di ognuno la resa dei luoghi e si vede febo in abito da contadino poi come assunse le penne del falco poi la criniera del leone e in quanto pastore prese in giro Isse la figlia di macareo bacco fingendosi grappolo d'uva e rigone seduce e saturno cavallo crea chirone biforme alle estremità della tela scorre un orlo elegante dove si intrecciano a rami di edera tortile fiori né pallade né l'invidia in persona avevan di che ridire dell'opera e questo stizzisce la vergine bionda che strappa la stoffa istoriata da celesti presi in castagna indi brandendo la spola di legno del monte citoro colpisce tre quattro volte in fronte la figlia di idmone non lo sopporta la povera e indignata si stringe al collo una corda a vederla a penzolo atena sente pietà la regge e dice vivi svergognata ma pesa per aria e non ti illuda il futuro varrà questa stessa condanna per tutta la tua discendenza fino ai più remoti nipoti e se ne va ma andando la spruzza ad un succo d'erbe d'averno e appena a contatto con quella triste pozione le cadono tutti i capelli il naso e le orecchie le cadono la testa diventa minuscola tutto il corpo rimpicciolisce ai fianchi invece di gambe le spuntano dita esilissime il resto non è che pancia dalla quale continua peraltro ad emettere filo ed esercita l'arte d'un tempo d'aragno tutta la Lidia è in fermento e per le città della Frigia la notizia vola in Asia minore non parlano d'altro prima di sposarsi Niobe frequentava quella ragazza quando ragazza anche lei abitava in Meonia sul Sipilo però il castigo di Aracne conterranea non la dissuade dal misurarsi coi nomi né dal misurare il linguaggio a di che montarsi la testa ma non tanto dell'arte del marito o dei natali di entrambi o della potenza del loro regno Niobe si compiace pur compiacendosene quanto dei figli potresti ben dirla la più felice di tutte le madri non fosse così sicura di esserlo se non che la figlia indovina di Tiresia Manto un bel giorno posseduta dal nome se ne andava vaticinando in mezzo alla strada donne di Tebe andate in massa a offrire a Latona e ai due figli di Latona suppliche e incenso intrecciando devotamente sui capelli fronde dall'oro per mia bocca è Latona che ordina tutte quante obbediscono agli ordini le Tebane si coronano con l'alloro prescritto ed offrono incensi e preghiere ai santissimi altari ma ecco che arriva Niobe col suo foltissimo seguito vestita di stoffe frigge sfarzose e trapunte d'oro e per quanto l'ira consente bellissima chiome fluttuanti giù per le spalle al moto elegante del capo ristà e guardatasi intorno con aria sprezzante ma siete pazze a preferire celesti per sentito dire a chi avete blatera sotto gli occhi perché si adora Latona e non si brucia per me un grano d'incenso mio padre è tantalo il solo invitato alla tavola degli dei mia madre è una sorella delle pleiadi Atlante quel grande che sulle spalle si porta la volta del cielo è mio nonno l'altro mio nonno è Giove che mi onoro sia anche mio suocero i frigi mi temono sono la padrona di tutti i palazzi di Cadmo le mura erette dalla cetra di mio marito con chi ci sta dentro dipendono da mio marito e da me nella mia dimora dovunque io girvi gli occhi non vedo che in mani ricchezze non basta la mia bellezza è qualcosa di divino non basta aggiungi sette figlie e altrettanti figli e presto altrettanti generi e nuore e venitemi a dire che non ho di chi andare superba e che avete da preferirmi la tona figlia di ceo francamente un titano come un altro alla quale la terra grande com'è rifiutò un angoletto quando stava per partorire né cielo né terra né acqua volevano la vostra dea finché vagabonda esiliata dal mondo non mosse a pietà delo che disse esuli tutte e due tu vaghi di terra in terra io di mare in mare e le offrì una sede precaria e lei mise al mondo due figli un settimo appena dei miei sono felice qualcuno può negarlo e felice sarò al proposito c'è qualche dubbio l'abbondanza mi mette al sicuro sono troppo in alto perché possa nuocermi più la fortuna per quanti me ne sottragga me ne restano sempre di più con tutto quello che ho non temo nulla poniamo che del popolo dei miei figli io ne perda qualcuno mai mi ridurrò alla miseria di due figli la bella famiglia di Latona poco le manca a non averne nessuno la cerimonia è interrotta e levatevi quella loro dai capelli interrompono il rito a metà le donne di Tebe seguitando a venerare la dea senza farsene accorgere la dea si indigna e salita sulla vetta del monte cinto rivolge queste parole ai due figli eccomi qua che vostra madre orgogliosa di avervi creato disposta a cedere il passo soltanto a Giunone di tutte le dee vedo messo in dubbio il mio essere dea mi vedo negato il culto per tutti i secoli a venire se non mi aiutate e non c'è solo questa all'infamia la figlia di tanta lo aggiunge l'oltraggio osando posporre voi altri ai suoi figli e me definendomi una senza figli le vadano contro gola queste impietà del suo repertorio paterno ciò detto Latone è pronta a passare alle suppliche quando Febo smettila dice differisce il castigo l'agnarsi la sorella si associa e in un attimo scivolando per l'aria nascosti in un nuvolone si posano sopra la rocca di Cadmo a ridosso di quei bastioni si stende un'ampia pianura senza tregua battuta dai cavalli dove il gran numero di ruote e gli zoccoli duri hanno fatto smottare il terreno lì parte dei sette figli di Anfione montano fior di cavalli inforcate le groppe vestite di porpora tiria si accingono a governare redini cariche d'oro uno di loro Ismeno il primo di quanti la madre avesse portato in pancia che orienta col morso la bocca schiumosa del suo animale tracciando un cerchio perfetto che mi succede grida e ha una freccia piantata nel mezzo del petto gli sfuggon le redini dalla mano di uno che muore e piano piano scivola a destra giù dal cavallo lì vicino sentito nell'aria un tintinnio di faretra sipilo allenta le briglie come il pilota che annusa tempesta e fugge a vedere una nuvola tutte mollando le vele così da non perdersi il minimo orefolo d'aria ma per quanto allenti le briglie lo insegue inesorabile un dardo che gli si ficca vibrando sotto la nuca e dalla gola la punta di ferro gli sbuca lui curvo in avanti rotola sulla cnera e in mezzo alle zampe lanciate al galoppo e indratta la terra di sangue bollente il povero felimo e tantalo erede del nome del nonno finito il turno a cavallo erano passati tutti scintillanti agli esercizi giovanili della palestra e già abbrancati stretti lottavano petto contro petto quando scoccata dal nervo teso una freccia così come sono abbinati tutti e due li trapassa gemono insieme insieme crollano a terra corpi spezzati dal dolore insieme sdraiati in terra stralunano gli occhi per sempre e l'anima esalano insieme al fenore nel vederli si straccia le vesti e si batte il petto e si precipita ad alzare quei corpi gelati abbracciandoli e cade in quell'atto pietoso tant'è il dio di delo gli rompe il cuore col ferro assassino lui tenta strapparselo via ma estrae con la punta brandelli di polmone e col sangue l'anima gli svapora nell'aria non una sola ferita affligge il bel damasictone dai lunghi capelli ma due colpito dove comincia la coscia e i tendini fanno quella giuntura molliccia mentre con una mano tenta di estrarre la freccia una seconda in gola gli si tuffa fino alle penne della cocca il fiotto del sangue la espelle e schizza con lei altissimo e spruzza lontano trapanando il cielo ilioneo ultimo della serie protende inutili braccia supplicando dei uno per uno dei tutti quanti siete infatti non sa che non tutti sono da supplicare pietà l'arciere divino si commuove ma il dardo non può revocarlo però quel ragazzo lo uccide con una ferita minima e la saetta gli entra appena appena nel cuore la notizia della sciagura il dolore del popolo il pianto dei suoi non lasciano dubbi alla madre sull'entità della tragedia tra secola che possano tanto si indigna che osino tanto gli dei che ne abbiano facoltà dal suo canto anfione il padre si pianta un ferro nel petto e mette fine morendo insieme alla vita e al dolore ah questa niobe com'è diversa da quella niobe che poco fa scacciava il popolo dagli altari di latona e incedeva con aria sprezzante per la città malvista dai suoi che ora fa pena anche ai nemici si abbatte sui corpi gelati e a tutti quei figli dispensa senza ordine gli ultimi baci senza ordine gli ultimi a caso poi staccando da loro le livide braccia e levandole al cielo ingozzati grida la tona spietata del nostro dolore ingozzati ingozzati pure e abbevera il cuore al mio pianto quel cuore feroce sazialo sono stata sepolta per sette volte esulta di questo tuo trionfo nemica mia ma quale trionfo per misera che io sia son sempre più ricca di te felice anche dopo tanti morti chi vince sono io dice e si sente vibrare la corda ad un arco teso che terrorizza tutti eccetto niobe lei sola la disgrazia le monta la testa vestite di nero vegliano coi capelli sciolti sui ferretri dei fratelli le sette sorelle e quella che tenta di estrarre dalle viscere un dardo languisce premendo la bocca sul corpo di un fratello e muore già un'altra che fa per consolare la povera madre di colpo ammutolisce piegata in due da una piaga nascosta da quando chiuse le labbra la vita se n'era già andata questa fa per fuggire e crolla quell'altra sulla sorella stramazza questa si accuccia l'altra non fa che tremare sei sorelle immolate alla morte dalle più diverse ferite restava l'ultima con tutto il corpo con tutta la veste le fa scudo la madre e grida lasciami la più piccola di tante una ne chiedo sì la più piccola questa ma mentre prega quella per cui sta pregando è già morta ora siede fra corpi di figli figlie marito da sola rigida di dolore non le muove capello il vento il sangue non le colora il viso gli occhi si sgranano nelle orbite a lutto non dà a vedere traccia di vita la lingua stessa all'interno del palato indurito congela e dentro le vene è cessato qualsiasi moto non può piegarsi il collo le braccia non riescono a muoversi i piedi a camminare anche dentro le viscere è fatta sasso ma piange piange e ghermita da una bufera di vento è trascinata in patria là sulla cima di un monte continua a struggersi e i marmi ancora rasudano lacrime e i marmi Grazie a tutti. Grazie a tutti.